Alle emozioni del palio, Siena aggiunge un'autentica rarità dell'estate, 1950, un giorno di pioggia. Ma i colori brillano, fanno luminosa anche l'aria grigia nella sbandierata, nel corteo, dove i rappresentanti di ogni contrada accordano i variopinti costumi agli squilli delle chiarine. La mossa che parte dalla folla scatena i barberi, cavalcati a pelo dai loro fantini. Questo palio è veramente una festa dell'estate, irruente, arroventata di entusiasmi nel calore di Ferragosto. Come i contadini che sudano sui campi ripromettendosi il raccolto autunnale, così fantini e cavalli. Si terrà in settembre il grande banchetto della contrada vincitrice, a cui sarà invitato anche il cavallo con la mangiatoia a capotavola. Note di arcobaleno, colori di sole, accende nell'aria la sbandierata finale. Ma qui splende autentico il sole d'Italia, nella polpa delle pesche, nelle tinte della loro pelle. Castel Gandolfo è uno dei più illustri soggiorni estivi per un ospite unico al mondo. Alla villa del Papa viene portato il primo omaggio di frutti. Poi comincia la festa, dopo il tributo che ha solennizzato quel senso sacro che si connette ai doni della terra. Ragazze, non sbagliate la mira in questo dolce mitragliamento. Giovanotti, o incassare o mangiare. Ferragosto, anche il sole ha diritto alle ferie. Ci ha colmati di nutrimento e di vita. Era al colmo della sua splendente fatica quando biondeggiavano le spighe. Un corteo di falciatori percorre commemorando la mietitura le vie di Foglianise. Festa di ringraziamento per il raccolto, festa anche di San Rocco. D'inverno le contadine gli hanno intrecciato con la paglia cornici e cattedrali. San Rocco fu in antico protettore contro la pestilenza, ma anche la carestia è una pestilenza. E quest'oro vegetale rimunera il santo che anche quest'anno ce ne ha scampati. Misterioso il nome della macchina che si erige a Messina, la Vara, la Bara. Un'avanguardia di angeli si dispone a salire verso la cima. Nelle antiche tradizioni il sole ha un doppio significato, uno di arsura spietata, l'altro di benignità feconda. Ma il volo lassù di cherubini dice che sopra il cielo del sole si leva il paradiso benevolo, in cui volteggiano bianchi osanna. Per la loro intercessione il sole ride agli uomini, si mostra nel suo aspetto amico. E il giorno della più ardente solarità, questo del Ferragosto, porta la gioia agli uomini di buona volontà.